Attimo. Andate avanti, tanto vi raggiungo. Giusto un attimo, il tempo di assaporare ancora l'amaro d'amore amato, di convincermi che esiste chi riesce a dimenticare, di ingoiare risposte senza parole, di credere nell'instabilità di pensiero, di provare a far scivolare via l'inquietudine con la pioggia di ritrovar me stessa persa in un bosco, di nasconder la paura dell'andar oltre, oltre quelle montagne per me non più belle, oltre questo attimo.